come mi immaginava prima di conoscermi esattamente com'è possibile c'è sempre uno scarto tra immaginazione e realtà a meno di non essere veggenti attento dicono che io sia una strega molto dolce direi e molto bella e tagliaferri è proprio deciso a farci aspettare verrà verrà sarà qui da un momento all'altro eccolo no non è lui dino dino amore cento campane stanno addite no ma tu ma tu amore mio se mai lasciato ancora nulla di la magia che tu c'hai all'occhi tui la magia che c'è sta in Roma mia una donna o una strega che vaga questa città dino dino amore cento campane stanno addite no bella questa canzone anche le parole sono molto curiosi però non capisco il locale così suggestivo sembra che non abbia altri clienti che noi di solito c'è molta gente abbiamo un'abitudine di cenare tardi qui a Roma ma lei non bere ecco ha visto cosa le candele le candele vogliamo parlare un po' di domani domani sì quando incontro una ragazza che mi piace mi afferra subito l'idea del giorno dopo come come il timore di perderla di non ritrovarla più se proprio detesta la luce del sole potremo vederci di sera al chiarore delle candele finalmente ti sto aspettando da tanto tempo ti ho riportato il medaglione e tu lo cercavi no questo è perché l'avevi tu l'avevi tu ma allora io sola prima di te sapevo dov'era e sapevo che altri lo cercavano per questo ho preferito affidarlo subito a te lucia ma tu a quale mondo appartieni? al passato al presente non c'è differenza lo sai di non c'è la ma non c'è Grazie a tutti.